No, non lo fa niente. Capito? Allora, quando me ne porto un documento, io ti do il mandato per 6 mesi. E lui dice, no, proprio non lo so, io ti troppo. Ti do il mandato per 3 mesi, metti d'accordo con lui. Io 3 mesi è poco, quindi tu puoi pure togliere le cose davanti a lui.